Mh, bella idea! Il filtro con le bandiere sceglie il colore del mio make-up Prima bandiera sceglierà il fondotinta, vediamo un po' Turchia Mi sento un pomodoro in questo momento Ok, non commentiamo, adesso tocca al correttore, vediamo un po' Grecia Verrà un casino Come mi è venuto in mente di far sta challenge Vabbè, l'ammetto, pensavo peggio Ok, ora tocca alle sopracciglia, te prego, qualcosa di semplice, semplice Giappone, ok, ottono giapponese Ok, ok, ombretto, qualcosa di semplice, te prego, te prego Italia, toglie E infine, colore delle labbra, vediamo un po' Oh, sempre secondi, arrivate, mannaggia Intanto siamo fuori dai mondiali Ma sapete che non mi dispiace affatto Sono curiosa, qual è la vostra bandiera preferita?